Scandalo dei falsi invalidi ad Agrigento, pronti 15 patteggiamenti. L'inchiesta è quella sulle 104, un bonus lavorativo che secondo legge permette di essere trasferiti o comunque avvicinati alla città di domicilio, perché malati o per assistere un parente. Secondo l'accusa, i medici per attestare le false invalidità avrebbero incassato delle tangenti. Le trattative per 15 patteggiamenti sono pressoché definite. Il pubblico ministero Andrea Maggioni, alla ripresa dell'udienza preliminare sulla presunta fabbrica di falsi invalidi, annuncia che la lista degli imputati, attualmente composta da 69 persone, sarà presto sfoltita per la loro decisione di evitare un vero e proprio processo e definire la posizione processuale con l'applicazione della pena. Il giudice dell'udienza preliminare, Stefano Zammuto, ha detto che per ragioni di speditezza processuale sarà un altro GUP a ratificare i patteggiamenti. Se dovesse essere lui a farlo, diventerebbe automaticamente incompatibile a celebrare il processo per gli altri. Si torna in aula quindi il 24 marzo. In quella data i difensori degli imputati che vogliono patteggiare dovranno formalizzare la loro richiesta. Il PM Maggioni ha confermato che per almeno 15 posizioni l'accordo fra procure e difensori è stato sostanzialmente raggiunto. Nella data successiva dovranno essere comunicate anche le richieste di giudizio abbreviato in modo da poter dividere il processo in diversi tronconi e procedere speditamente. In sostanza, dopo una pausa dovuta alla necessità di fare trascrivere al perito tutte le intercettazioni telefoniche e ambientali, l'udienza preliminare scaturita dall'inchiesta ribattezzata La Carica delle 104 entra nel vivo. L'indagine il 22 settembre del 2014 ha fatto scattare l'operazione seguita dalla Digos. 5 persone sono finite in carcere, 7 domiciliari. 5 sono stati invece raggiunti da un provvedimento cautelare di obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. Sul caso sono stati aperti almeno altri 2 fascicoli di inchiesta, uno con 252 indagati su cui gli inquirenti stanno ancora indagando, che comprenderebbe medici, funzionari pubblici e semplici faccendieri, ed un altro, un terzo filone, riguarderebbe il mondo della scuola.